I risultati sul campo dell'alba in questi ultimi anni certamente non sono stati esaltanti e anche la curva ha avuto qualche problema. Così ho pensato che ci si potesse tutti quanti riunire e portare nuovamente il nostro apporto fondamentale per le sorti sul campo sotto il nome di Federico Santini. Avevo pensato come consigliere comunale del Movimento 5 Stelle di chiedere alla toponomastica di intestare la curva appunto a bronco Federico Santini. Poi invece ci è sembrato più giusto non intestare politicamente questa richiesta ma che diventi una richiesta popolare. Così come facente parte del direttivo del club Forza Alma abbiamo promosso questa raccolta firme naturalmente con l'autorizzazione dei genitori di Federico e con l'aiuto degli altri due gruppi organizzati Ultras e Panthers per chiedere all'ufficio toponomastica del Comune di Fano di intitolare la curva dello stadio Mancini a Federico Santini tutti conosciuti come bronco. Ieri perciò ho depositato in comune al protocollo questa richiesta con 144 firme che verrà poi dopo passata all'ufficio toponomastica. Come consigliere comunale mi impegno a far sì che questa richiesta possa essere portata avanti lavorata dal consiglio e che la curva dello stadio Mancini possa essere intitolata a Federico Santini da tutti conosciuto come bronco. Questa è una richiesta popolare che parte dal basso e siamo sicuri che l'amministrazione la voglia ascoltare.